Buonasera a tutti ragazzi. Secondo gli indigeni Inuit ci sarebbe un'altra spiegazione, ragazzi, per i cambiamenti climatici. In effetti hanno dato un'informazione alla NASA riguardanti a un evento, diciamo, piuttosto naturale. In effetti il pianeta si è inclinato leggermente sul suo asse, quindi gli Inuit, che sono degli indigeni, hanno fatto questa osservazione e l'hanno confermata, diciamo, a quelli della NASA. E loro dicono che hanno osservato sempre il Sole, il pianeta, la Terra e tutto, e sono consapevoli che la Terra ha avuto questa inclinazione e la luce del Sole ora colpisce la Terra da un angolo più elevato e questo provocherebbe cambiamenti nei venti, nelle correnti oceaniche. Diciamo che gli anziani Inuit sostengono che anche il cielo notturno è alterato e le posizioni delle stelle non sono quelle di una volta. Diciamo, queste sono le osservazioni che loro hanno avuto dalle regioni artiche, che hanno fatto nei secoli osservazioni e osservazioni. Cioè loro non hanno metodi tecnologici, ma si basano guardando con gli occhi. La NASA comunque dal canto suo ha risposto che le cose che hanno detto in realtà sono vere, che il pianeta si è spostato sull'asse, però non ammettono che i cambiamenti sono dovuti dallo spostamento dell'asse della Terra, diciamo che si è inclinato un poco. Dicono che questo non va con quello. Quindi in effetti loro approvano la teoria degli Inuit, però ritengono che il riscaldamento globale non dipenda, diciamo, da questa cosa qui. Quindi diciamo che hanno avvertito la NASA, questi Inuit, che il cambiamento climatico è un processo naturale e che si è spostato, diciamo, l'asse terrestre e diciamo è la colpa, diciamo, è di questo spostamento. Giustamente chi dice di sì, chi dice di no, in effetti comunque è vero che si è inclinato un po' la Terra rispetto all'asse immaginario che adesso vedete anche in questa foto, diciamo che si è inclinato un po' di più. Questo è in effetti. Quindi dicono che la Terra inclinata non è la causa del riscaldamento globale, è il cambiamento climatico che sta influenzando il nostro stile di vita. Quindi non danno la colpa alla Terra inclinata, ma bensì al cambiamento climatico, questi della NASA. Invece gli Inuit dicono che questa inclinazione ha fatto sì che i cambiamenti climatici siano peggiorati. Mo va a capire chi ha ragione e chi no. Anche se credo che gli Inuit con tutta la loro non tecnologia, ma solo con la vista e con le loro intuizioni dei secoli e secoli, credo che queste persone, pur non avendo gli strumenti adatti, hanno fatto questo calcolo che poi è risultato vero che l'asse si è spostato, si è inclinato. Quindi pensate un po', questi senza strumenti che capacità hanno, solo con l'osservazione sono stati in grado di capire che la Terra si era inclinata di un po'. Quindi pensate se questi avessero un po' di strumenti per studiare, diciamo, tutte le cose che circondano il mondo. Quindi ragazzi, una cosa davvero incredibile di come queste persone antiche che poi si tramandano tutte queste cose da padre in figlio, quindi solo facendo osservazione con gli occhi riescono a capire tante cose, quindi buon per loro, sono persone davvero intelligenti, no? Che possiamo dire? No, credo di no. In effetti c'è stata un'inclinazione di poco, però gli Inuit dicono che anche questa pochissima inclinazione abbia provocato questo riscaldamento globale e il cambiamento climatico, dicono. Non è che dicono una cosa chissà che, eh. Quindi è una cosa che ci può anche stare. Mentre la NASA
conferma la loro teoria che il pianeta si è inclinato sul suo asse, però non è d'accordo sul fatto che dipenda, diciamo, sto fatto che avvengano questi cambiamenti. Quindi in effetti sono concordi che la Terra si è spostata, si è inclinata un pochino, però non danno la colpa ai cambiamenti climatici, mentre gli Inuit dicono che la colpa è di questa inclinazione. Quindi mo vediamo chi ha ragione e chi no. Anche se credo sinceramente, ragazzi, conoscendo a quelle della NASA, con tutto il rispetto, mi sa che gli Inuit hanno ragione, quindi mettiamo un like agli Inuit, ragazzi. Vabbè, ragazzi, vi auguro una buona serata e mettete un like per gli Inuit. In effetti loro hanno ragione sicuramente al 99,9%, quindi diamo anche la possibilità a quelli della NASA dello 0,1, dai. È pure troppo, ragazzi, quindi buona serata a tutti, ciao Frase, ciao a tutti, ragazzi.